Dai, dai, dai ragazzi Bello, goooool Renocchia Chi ha segnato, Renocchia Ah, il tuo gol L'importante che la palla è entrata 1-0, andiamo Alla Oh, mamma mia Che palla mi ha dato Ericsson Era fuori gioco Non c'è del vero Ma come c'è un bravo Chi ha che palla Bravo, Lauti Andiamo Andiamo, va la parella Tira No Dai, però Bisogna essere più cattivi Ste ripartenze Cazzo Ma che roba Che neanche un tempo, dai, raga Va bene così Dai, ragazzi Secondo tempo No Sì Cazzo Che traversa Ericsson Cazzo Fuori gioco Cazzo Che sfiga Tira Tira Goal Sì, Lauti Sì, Lauti Andiamo Ritorna a gol Bene così Andiamo Bello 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 Rasoterra Mancino Primo paro Gran gol Bravo, Lauti Oh, tira Goal Romelu Bravo, Lauti Bravo Partito Partito Buone, Lauti Stasera Andiamo, raga Andiamo Andiamo Oh, che palla Oh, che palla Oh, che palla Sanchez Mamma mia Che palla Sanchez E noi lo vogliamo dare alla Roma Ma scherziamo Ma scherziamo Mamma mia Che palla Andiamo Dubbietta anche per Big Ron Che palla Forse è fuorigioco Forse c'è una mezza spanna in fuorigioco E' buono Andiamo Bravi, raga Bravi Ora testa la Coppa Italia con la Juve Bravi stasera Grazie a tutti Grazie a tutti.